subito la parola. Leggerò una poesia di Alessandra Bertelli. Lei cerca di descrivere l'esplosione della gioia che implica una tempesta di emozioni che ci induce ad abbracciare il mondo. Quindi, anche se tutto intorno a noi è gelo, riusciamo comunque a sbocciare e ad esprimerci. L'esplosione dentro imperla gli occhi. È l'arcobaleno dopo la tempesta, la vetta raggiunta a fatica, il divino del reale nel risveglio di sorrisi e dolcezze. Allora l'anima abbraccia il mondo, l'istante diviene eterno, scioglie ogni nodo in gola. Con passo leggero, respiro di nuovo. Forse l'inverno t'avvolge di gelo, sboccia il tuo fiore. Primavera di gioia di Alessandra Bertelli. Buonasera. Allora, sul sentimento della gioia mi sono lasciata ispirare da due esperienze personali proprio. La prima poesia, che si intitola Madre, è relativa alla mia esperienza della prima maternità che ho avuto il piacere di sperimentare. Una scintilla si illumina e il cammino dell'attesa prende il suo corso. La notizia fulminea produce un enorme cambiamento in te e hai la sensazione di superare un varco, sapendo inconsciamente che al di là non sarà più lo stesso. Ti senti avvolta da timori irrazionali, ma anche da una prorompente energia che ti rende unica e magicamente più gradevole alla vista. Chi ti è vicino condivide con te il lungo percorso, senza però comprenderlo fino in fondo. Il tuo corpo comincia a cambiare, diventa più sinuoso e morbido, come una gradevole coperta calda nella quale trovare piacevolmente riparo. I piccoli disagi non mancano, ma la percezione è falsata dall'immaginario che con i pensieri inebria il cuore. Alcuni si accorgono del tuo cambiamento e ciò ti lusinga. Vorresti brindare con il genere umano per condividere questa grande emozione che consideri immeritata, ma straordinariamente tua. Entri in contatto con questa presenza in modo empatico e hai un irresistibile desiderio di protezione e di amore smisurato che ti rapisce profondamente. Vorresti che queste sensazioni non svanissero mai, ma al contempo aspiri a renderle concrete e tangibili. E poi arriva quel giorno, il grande giorno, pensato ed immaginato per mesi, ma mai così vicino al reale. Quell'esserino così piccolo che hai desiderato immensamente, è attaccato al tuo seno e spaventato ti osserva, certo che lo proteggerai da tutto e da tutti. La gioia si è fatta realtà e tu non hai parole per descriverne l'intensità e la forza, ma hai la certezza che non esista dono più grande dell'essere madre. Seconda poesia invece, che mi fa sorridere, l'ho scritta pensando a una compagna di viaggio che è la mia cagnolina, che è con me da 14 anni. Quindi il titolo Lucy è il nome della cagnolina. Lucy, come un'ombra che mi segue e mi osserva, lo sguardo scrutante e guardingo,
che ti fa sentire la sua presenza e vive per te. Cerca consensi che tu solo sai come assecondare e ti aspetta sempre e comunque. Nel quotidiano i riti sono importanti e il tempo scandisce momenti come il desinare e la passeggiata pomeridiana che per nulla al mondo possono mancare. Ma anche la riconoscenza non può venir meno e le movenze ne sono lo specchio. Non ti senti mai sola perché percepisci che c'è ed è empaticamente legata a te. A volte ti soffermi ad osservarla, ti perdi nel suo sguardo, ma basta quel colpo di coda a rassicurarti e a comunicarti. Io sono qui per te, nella gioia e nel dolore. Rifuggi dai tuoi pensieri che ciò non durerà per sempre, perché quest'angelo senza ali è destinato ad una vita breve. Cerchi di non pensarci e godi del presente, ogni giorno più intenso, soprattutto quando il suo muso canuto ti ricorda che gli anni stanno passando e non solo per te. La ringrazi e la stringi forte, sapendo che comunque sia il presente è qui ed ora e va vissuto, godendo della sua magica presenza, dono unico che la vita ti ha offerto. Adesso vedremo delle gioie bambine. In pratica questa poesia che è intitolata Il letto della nonna è sottotitolata Piccole gioie. Dobbiamo tornare indietro nel tempo, quando i bambini si divertivano a saltare nel letto della nonna, a farsi piccole confidenze. E qui si fa riferimento anche alla monaca, al famoso scaldino che si metteva nel letto per tenere durante l'inverno il lettuccio caldo. Quindi la poesia si intitola Il letto della nonna. Il letto era quello della nonna, massiccio, duro di noce come la sua forza. E noi lì ci stavamo in quattro a pigolare con la notte, riscaldati dalla monaca tra le braccia dell'inverno, mentre lei con storie incantava i nostri occhi. Il letto supplicava un po' di ossequio quando scoiattoli su e giù molestavamo le sue sponde e cigolava ansimando per il nostro fragore. Era il letto della nonna, scrigno di intimi segreti, di confidenze strette sotto le coperte, di sogni bambini che portano le stelle. Lui chiedeva un po' di rispetto quando, saltimbanchi, lo scrollavamo con capriole e cricchiava un poco per richiamare la nonna, per attirare la sua ninna nanna, che ci quietasse un poco e lo lasciassimo dormire. Quindi il letto voleva riposare. Questa seconda poesia invece è intitolata Gocce di gioia, perché a volte la gioia si presenta in piccole sfaccettature mista a dei ricordi che però troppo veloci scivolano dalle nostre mani, però ci lasciano un po' di zucchero per assaporire positivamente la nostra vita. Gocce di gioia si cristallizzano in biglie sfaccettate di ricordi, troppo veloci scivolano dalla mano svuotata di certezze. Bagliori di lampi estivi squarciano pensieri imbevuti di pioggia, trasformando in zucchero l'illusione della vita.
Gocce di gioia. Buonasera. Gioia di Vilma Dolmella. Io vi parlo della gioia come sempre come percezione, così come con le altre emozioni nelle altre serate, cercando di portare l'attenzione a quello che è il sentire. Lanciate nel cielo cornucopie d'argento, fiori e farfalle, polvere d'oro, cristalli di luce. Ridono le conchiglie appese agli scacciapensieri e ridono le canne al vento. Il mio stomaco danza alla polca e l'anima si butta dal trampolino giù impicchiata senza ali verso il turchese mare cielo. Nuvole di zucchero filato appiccicano le guance e il naso rosa caramello, e grigolini di bimbi si strozzano di caramelle alla frutta. È un lampo che squarcia il quotidiano ceruleo, portando canzoni e filarmonica. Applaudono le mani alla felicità, che maestosa e rompe e dice: ciao, sono gioia, regina del bello, ti porto l'effimero e l'essenziale e tutto ciò che fa ridere il cuore. La musa è tornata, di Fulvio Fapanni. Il silenzio della musa rende vuota questa stanza, note stonate entrano dalla finestra. Eccomi con le ali aperte, senza voglia di volare, didascalie sospese, ronzii sparsi, rumori che portano vino acido e pane raffermo alla mia mensa. La musa è tornata, suggerendo sguardi con la bocca chiusa e le parole cadute dai rami, secche braccia di alberi antichi. Buon concime per la terra. La musa è tornata con lo sguardo del primo amore e la dolcezza di ogni incontro, benevola speranza di rivedere la propria casa. La musa non se n'è mai andata, è cambiata con me, stanca dei duelli e dei proclami, esausta delle frasi dette e non comprese, e di ombre vaganti senza identità. Leggerò ora una poesia di Giù Dall'Era. La staffetta, questo personaggio che vive in mezzo alla paura, al freddo, al dolore, prova gioia davanti ad una polenta fredda, perché allora non c'era niente da mangiare e quindi questo lo riempie di gioia. Ginocchia sotto il mento e zaini pesanti come rimorsi nelle notti senza luna, fra macchie di sambuco e siepi di nocciolo
lungo il Golgota pietroso che portava al rifugio partigiano. Buio e rumori, paure senza confini mi strozzavano il respiro. Ma la gioia, oh padre, la gioia di quelle 8 paia di occhi infisse come lame nell'eldorado di una polenta fredda. Oh padre, come posso dimenticarla? Nel silenzio del luogo dove pallottole fasciste mi scagliarono, ancora ne conservo il ricordo. Staffetta di Gio D'Allea. Leggerò ora una poesia di Mario Gravano. La gioia per Mario in questa poesia è nel passato, però si sa che il passato non può tornare e questo succede a tutti. Per cui si accontenta di piccole gioie come le luci d'autunno o il mormorio per le strade. Nelle contrade riparate dal vento mi assale qualcosa di antico che vorrebbe ma non riesce a parlare e turba il mio cammino d'autunno rendendo ostici i passi. So che la gioia è spoglia di ombre e vuole al presente l'antico, ma l'atto del tempo non riesce a tornare e questo accade a tutti i viandanti. Solo le luci d'autunno e il mormorio che sento nelle strade mi danno brandelli di gioia. Brandelli di gioia, Mario Gravano.